Bentornati sul nostro canale. Oggi ci dedichiamo ad alcuni lavori di giardinaggio, in particolare ci dedichiamo a queste particolari piante che sono piante da interno, sono della famiglia Yucca e dobbiamo andarle a ridurle perché ovviamente qui nel nord Italia stanno meglio all'interno che all'esterno, per cui in casa occupano troppo spazio e ovviamente preferiamo andarle a ridurle, a creare più piante più piccoline e poi nei prossimi anni prenderci cura finché crescano. Allora, per fare questo lavoro usiamo alcuni attrezzi. Abbiamo la carriola con la terra, la pala, abbiamo l'innaffiatoio con l'acqua, perché dopo ovviamente appena fatto le talee andiamo a bagnarle. Poi ci siamo preparati ovviamente dei vasi che serviranno appunto per contenere la terra e le nuove piante, e ovviamente abbiamo degli utensili, una paletta, il seghetto per andare a creare delle porzioni e il pennello con un po' di prodotto a base di rame, in modo tale da andare a cicatrizzare la ferita. Questa è la pianta che noi adesso andremo a gestire. Diciamo, la nostra idea sarebbe quella di sezionarla in 2 o 3 parti. Probabilmente faremo un taglio a questa altezza in modo tale che dopo da qua possa ricacciare. Andremo poi a sezionare un altro pezzo di tronco che andremo a inserire nel vaso, e probabilmente qua così taglieremo un'altra volta, e questa andremo anche a provare a piantarla e vediamo se resisterà. L'obiettivo sarà quello quindi di avere più piantine di questa specie. In pratica è un po' come è stato fatto con questi vasi. In questo caso sarà stata piantata questo, diciamo, tronchetto, da cui fatalità sono uscite 2 gemme e hanno creato questa bella biforcazione e hanno dato origine a una bella pianta. In questo caso invece quest'altra pianta è nata dal fatto che è stata diciamo interrata la parte apicale e piano piano ha avuto l'accrescimento e ovviamente si è alzata. Quindi questa pianta, ci aspettiamo, sarà il risultato dell'interramento, dell'invasamento di questa porzione. Questa sarebbe la teoria, poi vedremo nella pratica cosa verrà fuori. Diciamo, noi andremo più o meno a tagliarla a questa altezza, e questi ricacci che sono appena partiti, diciamo, abbiamo la speranza appunto che questi ricacci possano poi svilupparsi e creare anche 2 ramificazioni, vedremo in futuro. L'obiettivo è quello poi di andare a cicatrizzare il taglio in modo tale da non andare, diciamo, da aiutare a far soffrire meno la pianta e quindi a stressarla meno. Bene, ecco, allora adesso procediamo col seghetto, andiamo a fare praticamente un paio di tagli in modo tale poi da avere le varie porzioni. Svilupperemo quella già interrata adesso, andremo a interrare un pezzo di tronco e poi andremo a interrare l'ultima parte apicale, e poi magari nei prossimi anni vedremo come si comportano queste piante. Ecco, andremo a cicatrizzare il taglio che abbiamo fatto e nel frattempo proseguiamo con il prossimo taglio, che più o meno farò a questa altezza qui. Ora non ci resta che inserire questo tronchetto nel vaso. Ovviamente prima dobbiamo metterci la terra. Ecco, adesso riempiamo il vaso di terra. Abbiamo già messo un po' di sassetti fini, ghiaino fino sul fondo, in modo tale da avere un minimo di drenaggio, perché è importante poi che si asciughi bene la terra e le radici non restano troppo umide. E adesso andiamo a riempire tutto il vaso con un terriccio bello passato, bello ricco di sostanze. Infatti vedete è bello scuro, per cui sicuramente questo terriccio è favoloso per quanto riguarda il radicamento e lo sviluppo appunto delle radici. E adesso non ci resta che andare a creare l'alloggiamento per il nostro tronchetto. Ovviamente dobbiamo andarla a piantare dritta nel verso giusto, quindi questa è la parte apicale. Quindi andiamo a fare un po' di spazio e la piantiamo a 3/4, circa 3/4 del vaso, in modo tale che sia abbastanza profondo l'inserimento e non abbia grosse, diciamo, problemi. Non andiamo fino in fondo perché ovviamente abbiamo messo un po' di ghiaino, quindi è meglio che comunque il tronchetto non sia proprio a contatto della ghiaia, ma sia bene a contatto della terra. Andiamo a accomodare magari un altro po' di terriccio in modo tale da renderlo bello stabile.
e diciamo la nostra operazione è più o meno conclusa, ci manca da andare a disinfettare il taglio superficiale. Ecco, per quanto riguarda invece la porzione apicale, andiamo a tagliare le foglie, quelle secche, prima di andare a procedere diciamo con la creazione della talea, in modo tale da andare a ripulire tutta la parte diciamo più secca o comunque più bassa, ecco, tutte queste diciamo parti, e quindi lasciamo solo questa parte qui. Probabilmente bisognerà ridurne qualcuna in più in modo tale da stressare meno la nuova piantina, per cui magari anche già quelle che già segnano un po' di sofferenza sicuramente, e magari qualcuna in più di quelle vecchie, in modo da andare a scaricare alcune porzioni fogliari di verde, cercando di farlo abbastanza equilibrato nei lati per non sbilanciare la pianta stessa. Ecco, anche in questo caso procediamo ovviamente a mettere il terriccio nel secchio, come abbiamo fatto nel caso precedente, e poi andiamo a creargli l'alloggiamento e proseguiamo con l'interramento della nostra talea. Ecco, adesso non ci resta che andare ovviamente a posizionare la nostra futura talea, e aggiungiamo un altro po' di terriccio in modo tale da andare appunto a bilanciarla. Ovviamente in questo caso non c'è bisogno di andare a disinfettare alcuna ferita, perché l'unica ferita che è presente è nella parte diciamo dove l'abbiamo interrata. L'obiettivo, cioè diciamo l'idea sarebbe quella che con le gemme che sono presenti lungo il tronco questa piantina possa poi avere la forza di buttare fuori radici e andare a appunto radicare e creare una nuova pianta. Ecco, adesso non ci resta che andare a disinfettare questi tagli con appunto questa soluzione a base di rame, in modo tale da andare a disinfettarli e creare una barriera protettiva per la pianta. E questa è una soluzione a base di rame in polvere e acqua, ovviamente molto concentrata, in modo tale da renderla un po' abbastanza solida. Ovviamente per andare a solidificarla si potrebbe aggiungere anche della colla tipo Vinavil o simili. L'unica cosa che a noi non piace molto quella soluzione, perché crea un film sulla ferita, che è vero che va a proteggerla da eventuali batteri, eventuali diciamo parassiti della pianta, del legno, però allo stesso tempo non fa traspirare molto il legno stesso, quindi magari si possono sviluppare delle umidità, delle muffe all'interno che forse sono anche controproducenti. Poi magari se avete dei consigli, delle vostre esperienze, ci fa piacere se le condividete. Ecco, ovviamente a questa pianta non serve che andiamo a fare nessun tipo di cicatrizzazione, perché ovviamente la ferita è stata inglobata all'interno della terra, e adesso non ci resta che andare a dar da bere a queste nuove piantine. Ecco, ovviamente adesso andiamo a bagnarle bene in modo tale che il terriccio resti umido, e poi andremo nei prossimi giorni a monitorarlo. Anche per questa pianta è molto importante valutare un po' come si comporta con tutto il discorso dell'apparato fogliare, perché è molto importante che non subisca stress particolari. Ecco, siamo arrivati alla fine anche di questo video. Speriamo che le nostre nuove piante possano tornare a crescere come questa, come si era fatto negli anni passati, appunto queste nuove piante. Ci prenderemo cura di loro, ovviamente gestendole in quest'ultima parte dell'inverno, in modo tale che non prendano troppo freddo, e ovviamente poi nel periodo primaverile estivo si va a monitorare i germogliamenti e ovviamente andarla a innaffiare nel momento che occorre. Ecco, quindi vi ringraziamo di essere stati con noi anche per questo video. Ci vediamo il prossimo venerdì con una nuova puntata, con nuovi lavori che stiamo facendo in questo periodo. Qui in fondo vi lasciamo alcune schede in modo tale che possiate andare a recuperare alcuni video che magari vi siete persi, e ricordatevi di iscrivervi al nostro canale.